Guardi, io sono impegnato in questi giorni a chiudere le liste, a chiudere i tavoli di trattativa con il centrodestra e con Fratelli d'Italia e quindi non ho tempo per altre questioni. Lo ha sentito Marcato? No, lo sentirò nei prossimi giorni per altre questioni, ma su questo direi che è ora di guardare al 14 aprile, che è il giorno ultimo per depositare le liste, e poi al 14 maggio, che è il giorno per andare a votare. Mancano poco meno di 10 giorni alla chiusura delle liste per 49 comuni del Veneto, tra questi Treviso e Vicenza, e il centrodestra non può permettersi scossoni. Sembra questa la linea del commissario regionale della Lega, Alberto Stefani, davanti allo scontro che si è consumato in diretta su Focus TG, il programma condotto dal direttore Luigi Baccialli, tra Bulldog Roberto Marcato, assessore della Giunta Zaia, e il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia Luca De Carlo. Nodo del contendere ancora una volta le frasi roboanti pronunciate a Montorio Veronese da Marcato contro gli alleati, poi confermate nella sostanza nello studio di Baccialli. Tutto questo con replica immediata di De Carlo e relativa bagarre. Guarda, io sono stato votato dai veneti, lei è stato nominato, quindi lei li rappresenta ancora meno di me. Guarda che io sono votato dai miei... Io credo che i sindaci e gli amministratori siano impegnati in cose molto più importanti, non hanno bisogno sicuramente di queste beghe all'interno della coalizione. Noi siamo impegnati a chiudere le liste, a definire i programmi elettorali, a dare risposte ai cittadini. Ma mentre Stefani invoca una sorta di pax elettorale, l'europarlamentare leghista da Re appoggia nei fatti Marcato. Questa è la temperatura chiaramente della regione del Veneto, dove all'indomani delle politiche si sono visti subito delle candidature o delle autocandidature dallo stesso De Carlo alla Elena Donalzan e quant'altro, che si proponevano come i prossimi e il futuro, il dopo Zaia. Ma credo che il dopo Zaia lo decida Zaia a questo punto, cioè non è che a livello nazionale si vincono le elezioni politiche e all'improvviso i voti a caduta sono anche nelle regioni. Casomai andiamo a discutere altre regioni dove Fratelli d'Italia è più forte, sicuramente le regioni del centro o del sud, e gliele diamo tutte, anche una in più se serve, ma non no. toccate il Veneto, questo è il concetto? Il Veneto è dei veneti E della Lega? E della Lega, soprattutto della Liga Veneta. Tra i due alleati, significativa anche per i trascorsi in Lega la posizione di Flavio Tosi, coordinatore regionale di Forza Italia, fresco di nomina. Sulle regionali dice influiscono gli equilibri nazionali. Quanto a Marcato, tu al bar puoi dire quello che lui ha detto su quel palco con 200 persone davanti, ma su un palco con 200 persone davanti, in un'assemblea pubblica e quindi in un contesto che poi ovviamente viene diffuso, offendere l'alleato Fratelli d'Italia in questo caso in maniera così appunto sbagliata non lo dovrebbe fare nessuno, ma in maggior ragione un assessore regionale, ma nessuno dovrebbe permettersi toni così sguaiati.